Pronto, buon pomeriggio, sono l'imitatore Simone Merini da Bologna, che piacere sentire il signor Frassica Ah, Simone Merini, un imitatore, un grande imitatore Facci i benigni Ma quanto sono felice, nel mezzo dei cammin di nostra vita Grillo, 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 Alfonso Signorini Iva Zanicchi, Alessandro Manzoni Sento una sirena Da dove chiami? Quale è la città? Come Bologna, io parlo di Bologna Sentito nominare Bologna è come Andrea Roncato, anche Andrea, io vi faccio tantissimi saluti, caro nero Andrea Roncato Andrea Roncato Con Gigi Sitto E Gigi Andrea Con Gigi che non parla E' vero, vero Bravissimo Chi l'ha fatto una intimidazione qua?